Gli applausi tutti vostri, bravi, bravi, bravi. Dovete sapere che la banda musicale Città di Modica è un orgoglio non soltanto cittadino ma anche siciliano, regionale. Da poco la banda è stata associata, si è associata all'Associazione Nazionale Bande Musicali Autonome. Bene, in Sicilia l'associazione della banda Belluardo Orsetelli Città di Modica a questa associazione ha un po' in qualche modo scompaginato l'organizzazione interna, perché arrivando la banda musicale di Città di Modica, che è la più numerosa, che conta fra allievi e componenti effettivi, mi pare circa 130 componenti, Corrado, ecco il maestro Civello mi dà conferma, che tra l'altro salutiamo ufficialmente, maestro Civello, il cuore, l'anima, insieme al presidente Gianluca Cataldi, di questo sodalizio musicale. Grazie sempre maestro. Quindi diciamo circa 130 componenti, il triplo rispetto ai componenti medi di una banda musicale in Sicilia, e quindi ovviamente un peso di rilievo nell'organizzazione della stessa associazione, che tanto ruolo importante svolge nell'organizzazione stessa delle bande musicali autonome. Quindi il nome della Città di Modica attraverso questa iniziativa, questa associazione, in giro per la Sicilia e per l'Italia. Quindi ancora buon lavoro, perché vi attenderà parecchio lavoro non soltanto in ambito cittadino ma a questo punto anche in ambito regionale e nazionale. E allora proseguiamo con la nostra scaletta. Adesso ovviamente la qualità della banda musicale Città di Modica è sempre più elevata, in grado di poter eseguire brani sempre più complessi, quali ad esempio quelli del maestro Ennio Morricone, che sapete ha composto colonne sonore di importanti film che hanno vinto anche l'Oscar, e quindi Moment of Morricone, una prima parte del brano, e poi ovviamente l'immancabile Jingle Bells.